Polifonia. Alberi dei colori autunnali, gloriosamente accesi di luce come brizzolate di sole, memori di una ancora recente estate, si ergono orgogliosi contro il cielo di questo tardo autunno. Il cielo limpido e azzurro trascolora e diventa sempre più livido e freddo, palesando l'imminente inverno. Lucida e commossa emozione che richiama altre nuove sensibilità e una nuova coscienza. E ammiro i vostri transitori e meravigliosi autunni, unico e fragile, il mio. E so le vostre imminenti stagioni, unico e prossimo inverno, il mio. E sento promesse e sfide di vostre future vite, dolenti rinunce all'unica vita, la mia. Questo autunno della mia vita ci lega alla stessa struggente emozione di una bellezza unica e condivisa. Cime con foglie sempre più rade e variegate, accese di colori che si fanno vie più accesi e struggenti, memorie di sole e vita e passioni perdute. E vedo le foglie come i pensieri, mano a mano dimentichi di sé, che finiscono scompigliati dal vento di un futuro che incalza.